All'insegna dell'equilibrio il girone B d'eccellenza, 4 le squadre impegnate nella lotta al vertice, ancora più livellata la sfida per la permanenza nel massimo campionato regionale siciliano. Al generale Gaeta l'Enna non ha fin qui sbagliato un colpo 4 su 4 davanti al proprio pubblico e adesso la prima delle due sfide interne ravvicinate che porterà poi al derby di provincia contro la Leonfortese. Ospite dei gialloverdi la Ionica che chiede punti per la propria corsa salvezza. Mister Salvatore Utro schiera Sienco, Sant'Onofrio, Zappalà, Tosto e Rallo, Boscaglia, Rotella, Sena, Cocimano, Archen e Vitelli, il numero 7 presentato ieri, nuovo volto della compagine gialloverde dopo le esperienze di San Luca e Nuova Igea. Campi caldi quelli della 10ª giornata, il Modica ospita la Nebros, il Paternò rende visita invece al Mister Bianco, arbitra la partita al generale Gaeta il signore Liberio Fundarotto, sezione di Trapani, gli assistenti sono Rubino e San Filippo, entrambi della sezione di Catania. Le immagini a cura di Enzo Fallica per il film del primo tempo, chance offensiva per la Ionica ma al nono si ferma il gioco perché Sant'Onofrio si fa male, subito una tegola per Mister Utro che fa entrare sul terreno di gioco l'ex Acireale Joao Pedro. Al 14esimo il rinvio da parte di Pontet, Mena con il colpo di testa fa correre Bozzanga che si inserisce benissimo, trova poi la complicità di Sienco in questo gol, quello che vale lo 0-1 Santa Teresino al generale Gaeta. Al 20esimo il lancio in avanti da parte di Tosto per Cocimano, l'appoggio su Vitelli, conclusione dal limite troppo debole per impensierire l'estremo difensore Pontet. Al minuto 29 ancora un corner per l'Enna, il solito schema a liberare Rallo, conclusione che viene respinta dall'intervento provvidenziale di un calciatore della Ionica. Minuto 39 il lancio di Rotella, giri giusti e scambi di posizioni nella zona offensiva dell'Enna. Archen però viene fermato in calcio d'angolo da Perez, fischia 2 volte il direttore di gara, le due formazioni vanno a riposo, l'Enna è sotto nel punteggio 0-1 per la Ionica. Inizia la ripresa, Rotella fa correre Sena, l'imbucata per Cocimano, il numero 10 dà uno sguardo in mezzo, poi la mette all'indietro per Archen, Vitelli non ci arriva, Archen di prima intenzione trova un gran gol, 1-1, quinta rete consecutiva per Johan Archen in questa fase della stagione, sicuramente trascinatore della formazione di Salvatore Utro che dunque impatta. Attacca però anche la Ionica, il triangolo tra Baldè e Zago, il numero 4 in area di rigore sterza verso il destro, impegna Sienco in presa bassa, poi succede questo al 73esimo perché il direttore di gara fischia senza nessun motivo apparente quando Vitelli si ritrova in aria davanti al portiere e poi si scusa con i calciatori giallo-verdi, reo probabilmente di aver compreso il suo errore. Finirà di lì a poco la partita al generale Gaeta, gli animi sono bollenti, l'Enna protesta ma deve accontentarsi dell'1-1 nella gara interna contro la Ionica. Nel frattempo il Modica ribalta la Nebros, schiantato invece il Mister Bianco dal Paternò, la formazione di Mister Salvatore Utro scende dunque al terzo posto dopo aver difeso soltanto per una settimana il primato. Nel post gara i vertici giallo-verdi lamentano sulla conduzione arbitrale. È tutto invece da noi di Wisport, un cordiale saluto e come sempre alla prossima.